se gli fai la finta che sei cieco un nudo tu è da campionare rugnosa un nudo tu è tutto da campionare rugnosa capisci? fai la finta cieco da campionare rugnosa ti fai pure le conne ti fai conne a conne, l'estratto delle conne ma perché fai la finta che sei cieco? perché c'è la caglia di San Tomaso e domani ci si mette davvero ma vedi non sai più cosi figlio bastardo bastardo lui capisci? usai che io se faccio usai cimucca penso a uno stato tu bastardo lui è da campionare in merda guarda che il cammino è ben pulito bastardo lui è da campionare in merda bastardo lui è da campionare in merda bastardo lui è da campionare bastardo lui è da campionare